capitolo 14 a luci spente e meno pericoloso chiudo gli occhi sopraffatta dall'orrore ora il male è meno intenso a essere atroce è la consapevolezza e già perché devo essere impazzita non posso avere delle ali sulla schiena brevi larghe ottuse ali di un colore indefinibile tra grigio topo di fogna e grigio scoglio del mare mi suonano le parole di andrea nella testa resto ferma sempre occhi chiusi vorrei che le palpebre mi si incollassero alla pelle del volto vorrei essere cieca per non vedere le mostruose appendici che ora ho spuntate dietro e invece vedo non sta succedendo non sta succedendo lo ripeto così tante volte che ormai mi pare di non saper dire altro come se a furia di sussurrarlo o di gridarlo potessi cancellare questa questa pazzia questo sortilegio non sta succedendo è un mantra disperato eppure sono qui fanno un rumore dietro la mia schiena che mi ricorda quando apro il piccolo ombrello rosso e lo scrollo dalla pioggia beh scrollavo perché ora non c'è pericolo di bagnarlo non posso uscire il tempo scivola e ne perdo coscienza non lo so quanti secondi minute ore giorni passano comunque mi sforzo cercando di mettermi in ginocchio provo a rialzarmi sto piangendo addirotto e tutto uno scorrere le lacrime dagli occhi il sangue dalle spalle i pensieri dalla mente ok devo concentrarmi cosa faccio devo scendere da quassù potrei gettarmi di sotto ora ho la vista supersonica li strizzo gli occhi e sono tornati normali almeno quelli la strada è una striscia scura in mezzo ai palazzi e le pochissime persone di sotto sono puntini in movimento e un punto non ha forma non ha vestiti non ha scarpe fuori moda mi sporgo oltre la corta ringhiera potrei lanciarmi e stop farla finita ma io le ali cazzo stai zitta urlo alla mia vocina interiore che vuole convincermi di qualcosa che rifiuto non ce la faccio a buttarmi ho paura di morire questa è la verità non riesco a trovare il coraggio di immaginarmi il volo il terrore di finire purea di essere umano sull'asfalto diventa un muro ben più alto del parapetto arrugginito che stringo sotto le dita mi guardo di nuovo dietro e sono lì le mie ali da freak che se avessi un accesoia taglierei un solo scatto non sta succedendo a me scavalco la ringhiera sono decisa stavolta è davvero finita ma di nuovo mi assale il panico mi strizza le budella le rivolta un'ondata di nausea risale fino alla gola trattengo il vomito invece stendo le braccia in fuori col vento che mi fa sbattere i capelli sulla fronte in crespa la t-shirt sento qualcosa fuori posto avverto un movimento che dal petto si irradia la schiena e poi continua nelle appendici piumate che mi hanno smembrato le capole le ali fanno un piccolo movimento che non controllo come la volta che da seduta all'improvviso ho visto qualcosa muoversi sotto la pelle della gamba e ho avuto una contrazione involontaria del buscolo credevo di avere un alieno dentro mia mamma ha detto che si chiamano fascicolazioni o roba così solo che non me ne frega un accidente di come si chiamano e lo grido anche a me stessa senza aprire bocca le ali si stanno muovendo e fanno un orribile suono da sacchetto di plastica stropicciato sudo ma proprio di brutto e la testa mi diventa pesante come se fosse piena di sabbia bagnata resta un minuscolo pensiero basta sciogliere il nodo delle dita sporgersi pochi centimetri in avanti liberare un passo nel vuoto e poi è tutto finito chiudo gli occhi con le luci spente e meno pericoloso la canta cobain nella sua canzone più famosa che pure mi piace di meno e ora mi rimbalza in testa ma dentro al buio sotto alle palpebre si apre lento il volto di bob come se sbocciasse il suo sorriso sghembo e con la faccia che si plasma a forma di delusione quando faccio una cazzata colossale no proprio non la sopporto quell'espressione riapro il sipario inspiro l'aria che in gola mi fa l'effetto di un aria sol bruciante non mi spiaccicherò oggi bob te lo prometto di qual nulla e ritorno dietro la linghiera i corvi tutti insieme si alzano in volo una nuvola nera di piume e grida devo riprendere il controllo devo a ogni costo strizzo gli occhi sono sola su questa cima di cemento e devo fare qualcosa mi sento una sopravvissuta un reduce una scampata al disastro un tentato suicidio è sempre un tentativo di restare in vita andato a buon fine certo se sopravvivo me la scrivo questa frase sul diario segreto dove non scrivo mai nulla ok è arrivato il momento di un salto più breve mi affaccio dalla parte del tetto l'altezza è più o meno due volte quella della mia stanza forse devo rivedere la promessa bob qui ci si fa male sul serio sbuco oltre la balaustra scavalco mi sporgo afferrando la parte inferiore delle sbarre e tenendomi con la pancia contro la parete della torretta così da accorciare la distanza tra me il pavimento ora devo lasciarmi andare in questo abisso tascabile non ricordo preghiere in particolare mi affido semplicemente un po di divinità varie sperando che almeno una di loro mi sente e decida di non ignorarmi uno qualsiasi ti prego dammi una mano conto fino a tre uno mi due lascio tre cadere poi succede le ali in totale autonomia o almeno credo si spiegano frullano per un istante niente di che non è che mi metto a volare o cose del genere ma la botta che prendo è meno forte hanno tipo attutito un po l'impatto comunque atterro con un dolore che parte dalla caviglia una scarica elettrica e schizza lungo tutto il corpo si va a conficcare al centro del cervello e lì si aprono le dighe un male cane che mi fa gridare come non ho mai fatto in vita mia sono a terra che mi tengo la gamba sinistra spero di non essermi rotto un osso solo questo ci manca un gesso che sale fino al ginocchio e ali nella schiena non si è mai visto un angelo rotto a me so che io sei un angelo e ne dubito un bel po provo ad alzarmi ricado ancora uno sforzo mi rimetto in piedi ma traballo devo tenere la gamba sinistra sollevata proprio non riesco a caricarla del mio peso sul piede se no vedo le stelle e non quelle buone soppicando mi avvio verso la botola che mi riporta al sottotetto ebbè almeno quella c'è ancora la spalanco senza difficoltà scendo dalla rampa di il legno marcio sotto i miei passi geme uno degli scalini cede e così a gemere sono io barcollo cerco di mantenermi ma con le stramaledette ali dietro non riesco a bilanciare l'equilibrio in ciampo cado mi faccio gli ultimi scalini precipitando sbattendo prima con un anca quindi con un ginocchio e poi chissà cos'altro mi ritrovo in un flipper e io sono la pallina per farla breve arrivo sul fondo che sono un ammasso di dolori aggrovigliati chiudo gli occhi e forse mi addormento a me sembra di aver solo spento e acceso lo sguardo per un battito di ciglia solo che quando sono atterrata c'era più chiaro qui dentro ora la penombra è così fioca che a stento riconosco le forme degli oggetti accatastati dallo schifoso lucernario con lo sporco incrostato di secoli noto un cielo sbiedito forse è arrivata la sera mi rimetto in piedi facendo appello al residuo di forze che mi è rimasto sempre arrancando raggiungo la porta di metallo altre scale ma queste sono messe meglio e stavolta ci vado calma mi ritrovo sul pianerottolo almeno credo a prima vista sembra il pianerottolo di casa mia ma solo a prima vista perché non ho dubbi c'è qualcosa di storto parecchio storto una roba che proprio mi smascella se fossi in un cartone animato mi sfregherai gli occhi per capire se è un'allucinazione provo una sensazione di mancamento che mi fa rivoltare lo stomaco di nuovo davanti a me c'è il corridoio con le stesse piante da interno tristi come uccelli in gabbia lo stesso colore di pareti da ospedale psichiatrico solo che non ci sono porte non ci sono appartamenti muri senza aperture è troppo stavolta non mi trattengo vomito